Ma mamma, a quante porte sta parola... Seduto! Ehi, Fetuso, assettati! Assettati! Oh, scusate. Scusate tanto, Don Fanucci. Ci ho fatto l'appuntamento, è anche più bella da vicino. Chi era quello là? Dopo ti spiego. Andiamo a unirmi, ora che non si vanno, affiamoci, andiamo sul barco, cammino. Scusami. Scusami. Tutto che io svelavo, mo' è per l'unico. Tengo le spese di teatro, l'orchestra, i cantanti, quelli che ballano. Caccia munita, impresa. Quella è Fanucci, appartiene alla Pano Nera. Sono ripassate domani, domani ve li do. Domani, è domani, è domani, è domani, oggi mi ha a pagare. Hai capito? Papà, che è successo? Allora, partimmi da qua, lasciatelo. Sì, tante belle. Non le fate male. E tu te ne stai a guardare? Ti decidi a pagare. Vediamoci di questo. Vuoi che le facciamo un bel ricamino, a sta bella faccella? È l'unica figlia, lasciatela andare per piacere, lasciatela andare per piacere. Pigliatemi tutti i soldi, chi è? Pigliatemi tutti i soldi, non facevo niente. Quella che mi tocca. Venti e venti e quaranta. Cito, vamos, vamos. Vieni, vieni, cammina. Non si può fare niente. Io saggio chi lo sta pensando, Vito, ma tu non capisci come stanno i cosi. Fanucci appartiene alla Mano Nera e tutti i negozianti lo pagano per avere la protezione. Pure mio padre per la drogheria. Italiano è? Un succhiasangue. E allora, perché si approfitta dei lauge italiani? Perché sa che non c'è nessuno che le può difendere. Lassamo dire questo. Che te ne pare dell'angelo mio? Contento tu, contente tu. Ora ci scrivo un biglietto per dirci che ci voglio bene. di un'angelo che ci fosse un'angelo,vingo. Vieni, compagnia? Vieni, compagnia. Vieni, compagnia. Vieni, compagnia. Vieni, compagnia. Di un'angelo. Vieni, compagnia. Sì. Che hai? Niente. Il pacione tuo non ti chatta bene? Non c'è pensare. Niente, vai salvo! Vai salvo! Ma chi è? Applasi italiano. Nasconde questa roba, per favore, finché non me la venga a picchiare. Nasconde tutto, lesto! Nasconde questa roba, per favore, finché non mi la venga a picchiare, finché non mi la venga a picchiare.